Ciao a tutti amici di mattoscacco.com, ammetto che mi siete veramente mancati in questi giorni e spero altrettanto. Come vi dicevo sono in fase trasloco, quindi è veramente un casino trovare un'ora di tempo per registrare un video, perché tra studiati la partita, registra e monta un'ora e mezza di tempo va via sempre. Però oggi che è domenica sono riuscito a farcela, quindi spero veramente di farvi godere questa partita che conoscevo e quindi che ho voluto condividere con voi. Siamo nel 2015, ai bianchi, all'angolo bianco abbiamo Magnus Carlsen, certo, Carlsen 2850 punti e con i neri invece Sergei Karyakin 2762. Si tratta di una partita blitz, quindi non a tempo standard, non a tempo ragionato, però come ho già ripetuto diverse volte in passato, una partita giocata blitz di questi grandissimi giocatori equivale tranquillamente ad una partita di tempo ragionato standard fra due maestri. Allora andiamo a vedere come è andata la partita. D4, cavallo F6, alfiere F4. Con alfiere G5 ci sarebbe stato quello che si chiama attacco torre. Alfiere F4 invece insospettisce e cosa deve far pensare al nero? Fa pensare che probabilmente il bianco ha intenzione di istituire il famoso sistema di Londra, no? In cui i due pedoni si disporranno in questo modo e l'alfiere campochiaro andrà in D3, i due cavalli, il cavallo in F3 e l'altro andrà in D2, ma comunque adesso andiamo avanti a vedere perché con tutte queste frecce non si capisce più niente. D5, E3, E6, cavallo F3. Benissimo, il bianco sta continuando la disposizione migliore per i suoi pezzi. Adesso il nero è pronto per fare la spinta liberatoria C5 dove a seguito ci potrà piazzare il cavallo in C6. Sarebbe un grave errore piazzare subito il cavallo poiché bloccherebbe il pedone in C7. Quindi la mossa corretta è C5, C3 per sorreggere il centro si ottiene questo cuneo fortissimo di pedoni, cavallo C6, cavallo in BD2 tutto secondo la teoria. E adesso il nero, che deve continuare il proprio sviluppo e probabilmente muoverà prima l'alfiere camposcuro rispetto a quello campochiaro, deve decidere: ma io questo alfiere ando lo metto? Perché il problema è che se lo metto in E7 potrebbe risultare una mossa troppo passiva, lasciando il controllo totale di questo alfiere, che tra l'altro non permette neanche alla donna di andare tramite C7, quindi è veramente un problema. Di conseguenza, in questa situazione, ricordatelo bene, si gioca alfiere D6. Alfiere D6 qualcuno potrà obiettare: ma scusa, tu cambi, siccome facciamo un passo indietro, siccome il nero qui ha un alfiere che si chiama buono e un alfiere cattivo, cioè un alfiere che è libero di muoversi, uno che non sa dove andare, tu cambi l'alfiere buono con questo alfiere qui che in realtà è semi buono del bianco, poiché l'alfiere buono del bianco invece è questo. In realtà questo alfiere qui in F4 è un alfiere forte, quindi io sto cambiando un alfiere forte con un alfiere forte. La mossa migliore è la ritirata su G3 e sarebbe un grave errore ora catturare l'alfiere, perché te lo spiego subito. A seguito della cattura il bianco potrebbe catturare e deve catturare con il pedone in H, e a seguito dell'arrocco abbiamo già della pressione sul nostro arrocco. Non c'è nulla di definitivo, però questa è una pressione molto forte e molto fastidiosa sul nostro arrocco, quindi catturare quell'alfiere è un grave errore. Intanto arrocco corto. Andiamo avanti, è il momento di alfiere in B5, finalmente viene sviluppato anche l'altro alfiere che solitamente va in D3, qui viene sviluppato in B5. Tieni conto che quando si fanno queste mosse in cui si mettono l'alfiere in B5 piuttosto che in G5, bisogna essere pronti a dare l'alfiere per il cavallo se il nostro avversario per esempio ci gioca a 6, perché non sempre fare la ritirata è la situazione migliore in assoluto, tant'è che Carlsen qui decide di cambiare l'alfiere per il cavallo e si ottiene questa posizione. Ora potrai dirmi: Christian, qui cavoli, qui ci sono due pedoni doppiati, tu mi hai detto sempre che questa è una debolezza. Dipende, negli scacchi la parola chiave è sempre dipende, nel senso che questo pedone qui in realtà adesso è forte perché uno lo possiamo andare a cambiare contro un pedone centrale, oppure all'occorrenza questo pedone potrà addirittura anche essere spinto per controllare al massimo queste due case, e lo andremo proprio a vedere. Cavallo in E5 per cercare di
bloccare, scusami, bloccare il raggio d'azione di questo alfiere, donna C7 per cercare di aumentare la pressione su questo cavallo, e ora cavallo D3 che crea una minaccia su C5 che è attaccato 2 volte, sia dal cavallo che dal pedone. Andiamo avanti. Siccome c'è la pressione su questo pedone, o lo si dà a questo pedone o lo si spinge. In questo caso viene spinto. C4. Alfiere per D6, donna per D6. Ok, ci troviamo in questa situazione dove la donna nera è perfettamente piazzata. Il nero purtroppo, ahimè, non ha più l'alfiere camposcuro che, data questa struttura pedonale disposta tutta sul bianco, avrebbe fatto molto comodo, però c'è da dire che il bianco non ha gli alfieri, quindi è una debolezza molto relativa. Sì, ok, non ce l'ho io l'alfiere scuro, ma non ce l'ha neanche il bianco l'alfiere scuro, quindi va bene così. È il turno ora del bianco che approfitta il fatto che le case scure del nero siano un po' deboli per fissarci un bellissimo avamposto, un cavallo in C5, che da qui sarà veramente difficile da cacciare via, se non tramite manovre di cavallo, cercando dei cambi. Il nero decide di giocare E5 e a questo punto la partita continua con B3, cercando di rompere questi pedoni che sono molto forti. C per B3, A per B3. Perché qui il bianco ha catturato di pedone e non di cavallo? Poiché catturando di pedoni non si ha più un pedone, diciamo, isolato, poiché a seguito della cattura del cavallo questo pedone è isolato. Questo pedone va ad attaccarsi al resto dei pedoni e apre la colonna della torre, quindi questa è un'ottima mossa. Dunque cattura di pedone è la mossa corretta. Torre in E8, ovviamente si gioca sul fatto che il bianco non ha ancora arroccato e ora è il momento di arroccare. Adesso c'è una mossa molto forte che gioca il nero, vediamo se riesci a trovarla, ti lascio 10 secondi per pensarci. E la mossa che gioca il nero è cavallo G4. Wow, cavallo G4, ovviamente questo cavallo è protetto dall'alfiere, non può essere catturato dalla donna avversaria. Si minacciano diverse cose, la spinta su E4, da E4 il pedone sarà fortissimo, controllerà queste case e libererà la diagonale della donna con un potenziale matto su H2. Ovviamente il bianco è il campione del mondo di scacchi, quindi è ovvio che non cascherà in questo tranello. La donna tra l'altro potrà attaccare anche tramite H6 su questo punto. Però che cosa serve questo? Serve iniziare a creare debolezze, poiché finché i pedoni dell'arrocco sono tutti belli piazzati è molto difficile. Su G3 si iniziano a creare un po' di debolezze, le case chiare H3 ed F3 iniziano a essere un po' deboli. Il nero tra l'altro ha l'alfiere campo chiaro, dunque si prevedono cose belle per il nero. Perché il bianco non ha giocato H3? H3 sarebbe stata meglio, no? Avrebbe addirittura scacciato il cavallo. Perché non si poteva giocare H3? Perché c'era questa continuazione. Pedone per D4. Con pedone per D4 è vero che lascio sotto tiro il mio cavallo, ma è anche vero che adesso manca il sostegno per questo cavallo. Prima questo pedone sorreggeva il cavallo, ho sbagliato a disegnare la freccia, ora questo cavallo è mangiabile. Tu mi mangi il cavallo? Io non te lo mangio subito il cavallo, ma c'è questa bellissima mossa intermedia D per E3, minacciandoti anche quest'altro cavallo. A seguito di cavallo in D va in E4, io ovviamente non posso catturarti questo cavallo né con il pedone né con la torre, poiché se te lo catturo subito di pedone perdo la donna. Se te lo catturo di torre comunque c'è questo tatticismo e io non posso ancora una volta catturarti, altrimenti perdo la donna. Dunque Carlsen trova questa situazione, i due cavalli sono connessi per ora, e dico per ora, poiché dopo, ora tra l'altro la donna è sotto minaccia, dopo donna in E7, i due cavalli sono minacciati, uno proprio anche dal pedone, quindi si deve spostare, nel momento in cui si sposterà il cavallo in E4, quello in C5 cadrà, e non solo cadrà, ci sarà la donna su C5 che poi avrà questa fortissima diagonale dove sorreggerà anche il pedone, quindi
è una mossa veramente incredibile. Motivo per cui Carlsen, e tutto questo in una partita blitz, ragazzi, Carlsen decide che G3 è la mossa migliore. Don H6 per continuare l'attacco, come dicevamo prima, H4. Karjakin sta cercando di far giocare spinte di pedone dell'Arrocco al campione del mondo in modo tale da continuare a creare debolezze. Torre A7 con l'idea di andare a raddoppiare le torri sulla colonna E ed eventualmente aprire poi le linee tramite catture di questo tipo. Re G2, questa è una classica manovra difensiva dove il re si porta un po' avanti per consolidare i propri pedoni e allo stesso tempo permettere alle torri di creare ulteriore difesa o contrattacco. Raddoppio di torri, come dicevamo. Cavallo in F3, si crea un po' di pressione su questo pedone centrale che ora bisogna prendere una decisione, o si cattura o si spinge. Il nero decide di spingere cavallo in H2 per cambiare i cavalli, cambio. Adesso mi devi dire qual è la mossa che permette al nero di continuare ad avere l'iniziativa. Ti lascio altri 10 secondi per ragionarci. Vero, è molto difficile trovare la mossa corretta, anche perché le torri sono un po' goffe, non si sa come possono muoversi, non può andare in 6, non può andare in 5. Bisognerebbe fare manovre così per attivare le torri in qualche modo troppo lenta. L'alfiere sembra che non abbia case interessanti dove andare, la donna idem, la mossa corretta e la mossa più forte è G5, quella che viene giocata. Si crea pressione su questi pedoni e si cerca di aprire le linee in modo tale da sfruttare tutto ciò. Viene giocato ora torre in H1. In caso di H5, F5 sarebbe stata fortissima. Dunque torre H1, G per H4. Ora ovviamente non so quanto sarebbe convenuta la cattura. Qui viene giocata re in G1. La cattura, dicevo, non so quanto avrebbe giovato al nero, anche perché adesso ci sono tante possibilità, sia quella di catturare subito, però il nero può ambire a cose molto più interessanti, tipo re in H8 mettendo la torre qui e creando una rete di matto. Una volta che la torre è sulla colonna G, il re avversario non può andare ad est e poi alla prossima c'è il matto, quindi la situazione è incredibile. Perciò dopo questa mossa re G1 è la mossa corretta. H3, wow, questo pedone toglie sempre più case al re avversario che è già in posizioni un po' strane. Cavallo per A6, Carlsen ha qualche magra consolazione, torre in A7, cavallo in C5, cambio di torri. Alfiere G4, è il momento di questo alfiere ora di prendersi qualche casa importante. Re in H2, ottima difesa. E ora donna F6. L'idea è quella di o catturare su F2 oppure di andare semplicemente in F3 per poi dare matto in G2. Donna B2 per controllare questa casa, comunque ciò non impedisce donna F3 con l'idea di matto su G2. Segue torre G1 ovviamente per proteggere questa casa che è minata, torre in A8. Questa mossa è molto forte, lo scoprirai fra pochissimo il perché. C4. E ora, con la vittoria in punto con scacco matto in 7 mosse, Karjakin gioca re G7. Come mai questa mossa? Onestamente non te lo so dire, forse i due erano a corto di tempo, il che ci può stare. La mossa vincente qui è torre in A1. Perché torre in A1? Te lo spiego subito. Il problema qual è? È che la donna non può andare a dare matto per via di torre G1. Allo stesso tempo non può catturare il pedone F2 per via della donna. C'è bisogno di deviare uno di questi due pezzi per poter dare poi un attacco di matto e torre A1 è la mossa perfetta. Perché? Poiché se viene catturato di torre c'è il matto. Se viene catturato di donna, la donna non controlla più la seconda traversa e quindi si può iniziare a catturare qui ed è matto praticamente alla prossima, grazie al nostro bellissimo alfiere. Se il bianco dopo torre A1
fa praticamente finta di nulla, non so, gioca, non so cosa dirti, torre B1, ancora una volta c'è la possibilità di dare matto. Invece qui viene giocato re G7. Ora andrò molto veloce perché poi la partita continua con un po' di piccole minacce. Il nero che purtroppo per un paio di volte non vede questa possibilità, la possibilità si ripresenta. Qui poteva giocarla ancora, invece la torre va nella colonna B, qualche piccolo attacco, qualche minaccia e alla fine andiamo avanti, i due giocatori se la giocano avanti e indietro cercando di fare minacce e alla fine la combinazione che comunque fa vincere il nero è questa. Ok, la donna viene spostata in C2 con la possibilità magari di entrare, cercare un pochettino di creare qualche attacco e su torre E6 Carlsen abbandona. Perché? Perché questo cavallo essenzialmente non sa più dove andare. Tutte le case buone sono in realtà cattive. Dirai, ah ma può andare in C7, però se il cavallo va in C7 qual è la mossa che fa vincere? Semplicemente torre C6, attacco doppio, ancora una volta la donna sì può catturare la torre ma perde il controllo su questo punto e abbiamo già visto cosa accade a seguito di questo, cioè praticamente il matto. Tac e tac. Va bene, spero che anche il video di oggi vi sia piaciuto, come al solito io spero di rivederci presto, datemi ancora qualche giorno ragazzi e poi ritornerò a fare video tutti i giorni, sempre con voi, tutte le mattine. Bene, allora ci vediamo prestissimo e grazie per aver visto tutto il video. Ciao!